Hai fatto colpo sulla hostess. Guarda verso di noi ogni cinque secondi. No. Cinque. Dai, aspetta. Le serve qualcosa? Mi piacciono tanti i biscotti. Lo sai che stanotte... È stato... Fortissimo. Grazie. Oh, beh, io facevo lotta libera. Ti ho strapazzato. Non dovrò mica andare a letto con la stessa persona per tutta la vita. Quale notte lo fa più? Dei matti come noi. Una stanza per due. Certo. Cioè, una donna più un cane. Ah, bene. Buon San Valentino. Evviva. L'amore è l'unico avvenimento della vita che ti riduce a pezzi. Bracci, ma non ho fame, nonno. Che succede? Sei malato? Sì, d'amore. Non sai che ti perdi stanotte. San Valentino è la festa dell'amore, la festa più romantica, la festa più romantica. La festa di volo sbagliare. Vito, ma che vuoi sbagliare? Non lo ti chiedi. Chi è? È colpa mia se mi ritrovo a San Valentino da sola. Il rapporto più intimo che l'ho col mio Blackberry. Esatto. E meno male che vibra. Tonight's gonna be a good, good night. Ooh! Ooh! Grazie a tutti.